Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, di fronte alla persecuzione conviene sempre avere fiducia a Dio, obbedire a Dio che agli uomini. Daniele, gettato nella fossa dei leoni, l'angelo del Signore l'ha protetto, non è stato divorato. Con questa sua testimonianza il re Dario si è addirittura convertito e ha cercato anche a convertire tutto il suo impero. Ecco perché in questo periodo, fratelli e sorelle, cerchiamo di rimanere fedeli alla parola di Dio, al magistero secolare della Chiesa, a tutte le leggi di Dio che conosciamo, anche se c'è il pericolo della morte, perché per Daniele è stato salvato dai leoni che non lo hanno divorato. Forse per te e per me potrebbe essere giunta l'ora di lasciare la terra e in quel caso, anche se siamo divorati dai leoni, la nostra anima volerà in paradiso come le anime di tanti martiri che hanno volato in paradiso. Non significa che non sono stati salvati. Certo, il Signore ha detto: non temete colui che può uccidere il vostro corpo, ma temete colui che può uccidere l'anima. Le loro anime sono state salvate. Vi invito a togliere la paura. C'è chi anche ha paura degli eventi che stiamo vivendo in questo periodo. Ma andate a rivedere il filmino che vi ho fatto, non lo so, 3-4 settimane fa, come sconfiggere la paura. Vedetelo e rivedete più volte per sconfiggere la vostra paura. Parliamo del Vangelo di oggi. Quando i Romani arrivarono e conquistarono Gerusalemme, innumerevoli ebrei morirono di spada. Secondo la predizione del Salvatore, cadranno sotto la spada. Tuttavia, altri furono vittime della carestia. Questi tristi eventi accaddero prima sotto Tito e Vespasiano e poi sotto il regno dell'imperatore Adriano, quando agli ebrei fu proibito di tornare in patria. Saranno fatti prigionieri di tutte le nazioni. Ecco perché vedete oggi gli ebrei sono sparsi in tutto il mondo e soltanto, penso nel 1947-48, che Ben Gurion ha fondato la nazione di Israele e gli ebrei hanno cominciato a ritornare in terra santa. E poco fa. Allora, tutto questo perché dovevano pagare. Hanno pagato dell'uccisione di Gesù Cristo, perché avevano detto che il suo sangue ricada su di noi e sui nostri figli. Badate, fratelli e sorelle, fate attenzione a non uccidere Gesù nelle anime, nella vostra anima e nelle anime delle persone. L'abominio della desolazione è l'avvento dell'anticristo, perché deve contaminare l'interno delle anime con i suoi abomini sacrilegi e secondo la predizione letterale della scrittura, sedersi nel Tempio per usurpare il trono della maestà divina. Egli è anche l'oggetto del significato spirituale di queste parole, perché
vorrà imprimere nelle anime le tracce profonde della sua perfidia, cercando di provare con le scritture che Egli è Cristo. Fra poco apparirà l'Anticristo. Fate attenzione per non seguirlo, perché farà dei prodigi, dei falsi miracoli. Si presenterà come il Cristo, mentre il Cristo non ritornerà nella carne per mangiare a tavola, dormire nell'albergo, tenere discorsi negli alberghi. Cristo quando ritornerà non farà queste cose. Allora la desolazione si avvicinerà perché la maggiore parte soccomberà vergognosamente e abbandonerà la vera religione. Oggi le persone stanno abbandonando la vera religione. Non lo so se avete occhi per vedere. Allora sarà anche il giorno del Signore, poiché il suo primo avvento aveva lo scopo di redimerci dalle nostre iniquità. Il secondo finirà per reprimere gli sforzi colpevoli di coloro che vorrebbero condurre i fedeli all'errore e all'infedeltà. Ci sono delle persone oggi che lavorano giorno e notte per condurre l'umanità all'infedeltà, alla ribellione contro Dio, introducendo falsi insegnamenti o insegnamenti a doppio senso. C'è ancora un altro anticristo, è il diavolo che si sforza di assediare Gerusalemme, cioè ti assedia con le sue tentazioni, cioè l'anima pacifica, con l'esercito della sua legge tirannica. Ora, quando il diavolo è nel mezzo del Tempio, è l'abominio della desolazione, cioè quando il diavolo riesce con le sue tentazioni ad entrare nel tuo Tempio, è l'abominio della desolazione, perché molti pensano soltanto al Vaticano, dimenticando che il diavolo, l'anticristo, entra anche nei loro cuori, e questo si vede dal modo come si comportano, si vede facilmente. Ma quando la presenza spirituale di Cristo viene ad illuminarci con la sua luce in mezzo alle nostre tentazioni, il diavolo se ne va e la giustizia comincia a regnare. C'è ancora un terzo anticristo. Sono quei capi di Stato che conoscete benissimo, che non voglio qui elencare, non è il mio compito elencare, ma ciò che sto dicendo lo sapete benissimo, che corrompono i loro popoli, seducono i loro popoli e li portano alla perdizione, con le leggi che prendono, le decisioni che prendono. Allora, il Vangelo ha parlato anche delle donne incinte che allattano. Non si tratta necessariamente di chi è incinta. Non lo so se c'è qualcuna incinta qui, qualcuno è incinta, no. Però chi allatta c'è. Non pensate letteralmente così. Le donne incinte, di cui il Salvatore lamenta il triste destino, sono i cristiani che lusingano gli istinti della carne, la cui marcia è rallentata e ostacolata dalla dolcezza, che sono sterili per la virtù e hanno fecondità solo per il vizio. Gli stessi che sono, per così dire, come
nell'operare delle buone opere e che non ne hanno ancora prodotta nessuna opera buona. Non sono immuni da questo anatema. Le donne incinte sono tutte le persone che accarezzano i loro vizi, vivono nel peccato, stanno alla tavola, non potranno superare la prova. Dunque tu che mi stai ascoltando, uomo o donna, se stai in questa condizione, sei una donna che è alata. C'è infatti chi concepisce per un sentimento di timore di Dio, ma non tutti partoriscono. Alcuni lo fanno per così dire come se abortire la parola di Dio. Sapete che condanniamo sempre l'aborto, condanniamo. In mezzo a voi tutti lo so che condannate l'aborto, ma abortite anche. C'è una contraddizione, condannate l'aborto, però la parola di Dio che concepite, che io semino, che Gesù Cristo semina ogni giorno, arrivata a casa dopo 3 giorni, fate gli aborti spontanei e non arrivate a portare a termine la gravidanza che ci deve dare Gesù Cristo. La parola di Dio seminata in voi non diventa un uomo, Gesù Cristo, non diventa neanche una donna, la Madonna. In te sei sempre sterile. Fino alla menopausa, la tua menopausa sarà la tua morte, sempre sterile. E i sterili non possono entrare nel regno dei cieli. Penso che mi posso fermare qui. Vi invito a essere fecondi, a portare a termine la vostra gravidanza, a non abortire, a non essere neanche incinto o incinta quando Gesù ritornerà, senza avere donato un uomo, perché una donna, vera donna, ci presenta un uomo che questo è mio figlio, questa è mia figlia. E tu che cosa presenterai? Le gravidanze abortisci, cioè ascolti le omelie, prendi propositi, applichi qualcosa, dopo un certo tempo abbandoni, incominci a capo, sempre questo circolo vizioso. Allora, quando Gerusalemme sarà circondato, quando sarà circondato dai soldati romani, i nemici di Cristo ti distruggeranno. Quando l'imperatore Vespasiano manderà, o Tito manderà i suoi soldati, ti uccideranno, morirai di spada, perché hai rinnegato Gesù Cristo, non hai accettato Gesù Cristo nella tua vita. Sia lodato Gesù Cristo. Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, di fronte alla persecuzione,